Alright guys, welcome back. Still on the continuation of the debate that is going on in the parliament. The debate when people like say they go on for the parliament about the decreto di sicurezza of Matteo Salvini don dey cause wahala now for Italian parliament as I talk to Naso. So now one of the senators don't come out come court chain again. They give the present government say the immigrants when they be like say that they arrive from Africa, different places. Say most people when they get documents, they few more than the ones when get the document. And waiting the man they talk, that one are sure. He can they talk say 100% say the one when not get document plenty past the one when get document. Say at the end of the day, everybody go there here they suffer. When the be say we find good life come this particular country, it will come be like say the immigrant they come be like say the fortune when they find come, they're not conscient. If you see the way where this man take the court chain for the president when he be like say now they present the case, you yourself you shock say yes these people they really dey serious this time around. But those of una when he be like say I never see where this man for the court this chain so ngwa check ilele. Partiamo dal dato delle domande di richiesta di asilo. Solo il 12% ottiene lo status di rifugiato. Un altro 14% riceve una forma di protezione umanitaria, ma ben 3 su 4 di queste domande vengono respinte. Quindi ogni 100 migranti che voi, PD, 5 Stelle, Leu, Sinistra Varia, invitate, incentivate, sollecitate e spingete a sbarcare da noi, 74 di questi diventeranno clandestini. Il punto è, ma voi un minimo di coscienza l'avete? Voi usate questi uomini e queste donne per soddisfare i vostri sofismi radical chic con cui riempite le vostre vuote discussioni, sti cazzo di salotti snob che avete. Voi le periferie non le vedete mai! Voi ve ne state nei vostri salotti delle ZTL a parlare di società multiculturale, di multi-pop, di ste minchiate. Deputato Belotti. Ma voi della gente normale, di Deputato coloro Belotti. che subiscono l'arroganza, Deputato Belotti, la prepotenza, la la richiamo delinquenza all'ordine. di queste persone che non vengono qui a lavorare. Deputato Belotti, intanto se Una don't say Mabi. So now so the matter take play now so they come the court chain about this Matteo Salvini law so as I talk to now so now anywhere Matteo Salvini day to day so he go just dey happy because na matter now they talk for there so why they comot the decreto di sicurezza of Matteo Salvini as I tell they tell now so the matter no end there. That same man so after when he don court chain well because this video now something short I need to update una more know how everything take dey play. After the man don court chain finish so for that particular video, the president will be like say now they table the case now call the tell and say for their parliament say e dey for their constitution even though say you dey present your case you not get the right to shout at the president of that particular section of that parliamentarian meeting. You understand? This man come dey tell am this something before the man come kind of like accept the mistake, still try to explain say wetin in dey talk na reality. You understand with destination. For those of you when they be like so I never see where continue the video so gruppo utilizzando i termini che ha usato poco fa. Sospendiamo l'aula? Io ho già no, sospendiamo il suo intervento, non l'aula. Sospendiamo. Può togliere cortesemente Posso la continuare, voce, grazie. Belotti? Io sono stato già clemente con lei perché non pensi di non essermi accorto circa un paio d'ore fa degli improperi che ha lanciato nei confronti dei suoi colleghi. Lei ha diritto di parlare, non ha alcun diritto di insultare gli altri. Se vuole parlare, lei può parlare perché è suo diritto svolgere qualunque tipo di riflessione ed esprimere il suo parere sul decreto in esame. Non ha alcun diritto di proferire improperi, di insultare, di essere volgare. Prego, a queste condizioni può parlare. Presidente, però accetto il fatto che io abbia usato termini un po' così coloriti, ma non era un insulto verso qualcuno, era verso i salotti radical chic.
Se qualcuno si sente coinvolto nei salotti Radical Chic è un'altra roba. Quindi, guardi, se lei avesse detto salotti Radical Chic, nessuno si sarebbe permesso di interromperla. Per qualcuno uno status quo è il salotto Radical Chic. Comunque, torno velocemente al punto. Vi diamo anche il problema è che di questi 74 su 100 che vengono illusi che potranno avere un futuro da noi, dovranno fare una vita da clandestini. Però nel frattempo 100 su 100 alimentano e permettono a qualcuno di arricchirsi alle spalle degli italiani. Vediamo anche un dato interessante che magari non conoscete. Sapete da dove provengono i richiedenti asilo che hanno ottenuto il maggior numero di domande accolte nel 2019 e nel 2020? Dall'Iraq, 84% di domande positive, e soprattutto dal Venezuela, 97,5%. Quindi, cari compagni vecchi e nuovi in stampo grillino, mentre voi fate il filo al sinistro governo bolivariano rivoluzionario di Maduro, dall'altro le commissioni territoriali certificano che è una dittatura comunista, visto che lo status di rifugiato si concede a chi proviene da zone di guerra come può essere l'Iraq o da paesi in cui non c'è libertà e democrazia, come evidentemente funzionari più obiettivi e meno ideologizzati di voi hanno certificato essere il Venezuela di Maduro e dell'ex dittatore Chavez. So guys, now so the matter they play now for Italy. So guys, anywhere where you dey, so as I tell una before, una dey careful because now Italian government now they cut chain. We pray say this thing when they do so may not go lead to make this present government go return the whole decree to the rest and when they don't change now. So because as it be now, so now many hope they say if person go commission or you go for your peace, so if they not give them a subsidiary document or political asylum 1 or 5 years, they will come give this person the special protection. You understand? Because as it be now, as these people they disturb them, if they try to like change back this decree to the rest in order for them to have peace from other demonic Savini one and the always they hear in name, so it will come be like say they affect the immigrants when they for the country, especially those when they go commission and those when they go for appeal. So more pray, more cross our finger with God, say may they just cut all this that chain and they will just carry and come out because this week now so it just be like tough week for the parliament. So now so the matter be. So you will never subscribe to this amazing platform. May you subscribe to this platform so that anytime we post a video, you'll see as everything till it happen. So you stay blessed till next time. I'll be together. I remain your boy Prince TV. Ciao and good night.